15 citazioni di Friedrich Nietzsche che ti daranno la giusta ispirazione. E segui frasi famose per ascoltarne tante altre. Tutto ciò che è fatto per amore è sempre al di là del bene e del male. Ama i tuoi nemici perché essi tirano fuori il meglio di te. E coloro che danzavano furono giudicati pazzi da quelli che non potevano sentire la musica. Ciò che noi facciamo non viene mai capito, ma soltanto lodato o biasimato. Meglio essere pazzo per conto proprio, anziché savio secondo la volontà altrui. Io crederei all'esistenza del Salvatore se voi aveste una faccia da salvati. Non può esserci una bella superficie senza una terribile profondità. È difficile vivere con gli uomini, perché è assai difficile farli stare in silenzio. Nella vendetta e nell'amore la donna è più barbarica dell'uomo. Falsa sia per noi ogni verità che non sia stata accompagnata da una risata. Non è la mancanza di amore, ma la mancanza di amicizia che rende i matrimoni infelici. Parlare molto di sé può anche essere un sistema per nascondersi. Profondità e torbido Il pubblico scambia facilmente colui che pesca nel torbido con colui che attinge dal profondo. La speranza, essa è in verità il peggiore dei mali perché prolunga le sofferenze degli uomini. Ci sono due diversi tipi di persone nel mondo, coloro che vogliono sapere, e coloro che vogliono credere. Grazie Grazie Grazie